A far l'amore cominci a tu A far l'amore cominci a tu Sono anni che tutti mi chiedono perché non torno a scrivere un nuovo romanzo Questa è la mia vita Roma è molto peggiorata Uh, in maniera verticale E tu invece, Gepp, non hai fatto la carriera che meritavi Forse non avevo tutte queste cose da dire Tu perché non hai più scritto un libro? Mi sono uscito troppo spesso la sera Elisa è morta Ma Elisa ha sempre amato te Io e Elisa siamo stati fidanzati, caravamo dei ragazzini La più consistente scoperta che ho fatto pochi giorni dopo aver compiuto 65 anni Perché Elisa mi lasciò? Dimmi una cosa Stefano Ma io e te siamo mai andati a letto insieme? In effetti mi ero scordato che significa volere bene Mi ero scordato Ho una mezza idea di riprendere e scrivere A Roma è successo qualcosa, non è successo niente Mi ero scordato che significa volere bene